Quante fermate ha fatto questo treno? Mi sembra di stare qua sopra da un'eternità. Ma proprio assai, assai. Sì, mi ricordo che stavo seduto vicino a mio padre. Mio padre faceva i cappelli, vero signore? E esso con noi ci faceva i cappelli. Con noi ci guardava a me e con il terzo occhio... papà teneva tre occhi. Perché era un artista. Due avanti e questo dietro. Parlava con qualche capocomico dell'Arena Margherita. E rin dall'androne ro palazzo si sentivano le voci del piccolo. Allucco, rutto, pire, tapacco, malla lengua, malla parola, pisciavendo, lo chianchiero! Passarammo una bella notte sotto la rotta e piena rotta che guaglione che vanno a frutta. Io fra stuone ero botta a botta avvistammo un'altra cagnotta ogni ora la rana botta. Chi la tira e chi la botta na facimma na carna cotta. Io guaglione ci provo gusta e chiuso ci prende e s'allasco busta. Tra se tosta ma chiesa folle e se ne esce che bolla bolla. A madine che spunto su nel carno color viola. Io l'accompagnavo sempre. Per me era come un sogno ad occhi aperti. Sì, la tele, il sipario, le scene, i mobili, i tappeti, gli attori. Invece... Oh. Forse era meglio se avessi posato per busto di pianto e non di riso, mi sarei stancato meno a chiagnere che a ridere. Invece mi è frenuto sta capa. Invece Rafe, c'è sta controversia tra recchia e recchia, famma fa. La faccia mi diventava gambe e battaglia. Isse scavava fosse e montagnella rinta a crema. Tordinò, azzittò cammarò, e rifletta canzone Graziella stacca. Patadì, data misa bucata, ecco morta parlato un mente ispirata. Ma però... una ritta chi è stata si è interrogata da sa irregolare. Certa causa vintotta sa fa, sta sicura sa ci adagia i. Pura l'occhio ma buona la va, papparello fa mena soffrì. A dimana ricevo magna, sorta posta può vire fasci. Tutta roba che sa da lavare, dai don lave e tu faccia tra sì. Stata buona, nientata già di, c'entra vasa va di tu cantare. Pura l'occhio ma aveva l'uva, rassegnato facimma pura. Non fidar, la bonna tra di. E a condotto ne sempre punta. Brava, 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 che la manovra dell'inganno, per me è vero capolavoro, sì. Sono onorato di averti fatto ritratto, Rafe. Che non faccia maschere estremo, sai. Quando Raffaele vide questo ritratto, un brivido di orgoglio lo assalì. Sì, perché spingeva le sue mani a palpare capelli, fronte, naso, labbra, quelle labbra schiuse nel riso, nel quel riso amaro, affabulatorio. Le dita al tatto non sentivano il calore del sangue. Lui avrebbe voluto piangere, ma la presenza, diciamo, di questo fratello gemello fungeva da tabù. È come se avesse avuto a piangere innanzi a natura Raffaele Viviani che freddamente lo avrebbe giudicato. Ma tu sei capace di pensieri. Tu per esempio soffri, tieni ansie. Tu per esempio tieni attese. Questo busto rappresenta una marea,
Eh sì, perché fa emergere le verità degli uomini sparse nei secoli. La faccia ha un vuoto intorno, sfaccimmosa, ridente. Troppo diatrana rasata, così come voleva il popolo, proiettava il baratro di tutte le fermate che Raffaele aveva fatto nella sua vita. E le illusioni se ne vanno appresso treno. Mi ricordo proprio come si fosse ieri. Eh sì. Il treno si fermai annanza a casa l'amica mia, Vicenza Gemita. Era marzo. Sì, il primo marzo. Ma nessuno la manaia pretenduola. Mi ricordo ancora che la celata era grigia e appesa a essa ci stava lo stendardo grigio della mia malinconia che poi si è trasformato in nostalgia. E questo grigiore sopra il mare si mosse e di scatto a re dell'astra ci fu una boiata. Si vide l'anima che sta andando a pater. Tu pensa sempre a male, tu vira sempre a guerra, tu vira sempre a guerra. O cane con un strill, vomuz come uscilla, caffè rosso ricilla, purare in doma strill. Ma rame, sienta siena, che battaglio in e. A volpa poca e fina, a unite cafaina, sa roba una gallina, la zana e sa strascina. Ma rame, sienta siena, che battaglio in e. O lupa prepotenta, come si fosse niente, se metta sotto niente, una pecora innocente. Ma rame, sienta sie, a che lo muore. E devo ringraziare assolutamente perché tutta la parte dedicata ovviamente a Vincenzo Gemito è tratta da un racconto di una scrittrice napoletana che è quale Wanda Marasco. Infatti lei ha codificato, ha inventato questo linguaggio, la celata, la nuvolaia, la buiata, sa?